di Sanremo con questo microfono che ci riporta direttamente agli anni 50, lo sposto? No, lo lascio qui, ma saluto prima di tutto Angelica Sepe, buongiorno, buongiorno, con la quale andiamo a vedere la presenza dei cantanti napoletani, non in questo festival, perché in questo festival di cantanti napoletani non ci hanno voluto. Non c'è nessuno. Com'è successo? Non lo so, non lo so perché, ma è una gravissima mancanza. Perché pensa, nel 1932 è nato il Festival di Sanremo con la musica napoletana e il direttore artistico era Ernesto Murolo, il papà di Roberto Murolo. Allora noi andiamo subito a vedere invece le glorie del Festival napoletano a Sanremo. Bene. Vediamo. Io non sono stato sì e non sai perché. Fidami, ma non insieme a te. Ha portato te suono più bella, ci ancora desiste. Ce l'hai ancora nascosto il segreto più bello che hai. Io speravo che non arrivasse nemmeno più bella da stringere a me. Massimo Ranieri, Peppino Di Capri, Gigi D'Alessio, Nino D'Angelo. Allora proviamo a metterli anche insieme, anche perché sono due generazioni diverse. Nino D'Angelo e Gigi D'Alessio hanno avuto dei destini diversi a Sanremo. Beh, diciamo che Gigi è figlio di Nino per certi versi, perché Napoli è così, Napoli o è Vomero o è Vicolo. Quindi Gigi rappresenta comunque una parte dei neomelodici, come è stato Nino. Da lì viene. Ecco, da lì viene, questa è la verità. Mi dispiace però quando li attaccano, perché non è giusto attaccarli, perché loro fanno parte di quel tipo di musica napoletana e quindi è giusto che ci sia anche quella musica neomelodica. Poi parliamo di due cantanti che hanno vinto a Sanremo, perché sia Peppino Di Capri Peppino Di Capri è stato al festival per ben 15 volte, Nino lo stesso con 4 o 5 volte, D'Alessio. Mancano un po' le presenze femminili però della musica napoletana al Festival di Sanremo. Anche quella è una grande tradizione. Sì. L'anno scorso con Maria Nazionale dobbiamo recuperare assolutamente. assolutamente. Angelica Sepe deve organizzare un festival della musica napoletana. Lo farò, in contemporanea rispetto al Festival di Sanremo. Ma perché è giusto, perché tutto parte dalla musica napoletana. Lo volete capire? Sì o no? O Sole Mio. O Sole Mio, Mala Femmina, decidete Angelo voi. E anche le canzoni di oggi hanno sempre una melodia bellissima, una melodia che ci riporta ai classici. Quindi non bisogna abbandonare la musica napoletana. Perché poi noi siamo sempre un po' sole, pizza, amore, tutte le sole, tutte le... Benissimo, perfetto.